L'Abruzzo avanza nella speciale classifica delle bandiere blu nazionali che certificano la qualità delle acque e dei servizi erogati ai turisti, portando a casa per l'estate 2017 due vessilli in più rispetto allo scorso anno. Gli otto riconoscimenti conseguiti nel 2017 però sono ben lontani dai 14 del 2013 o dai 10 del 2014. È la provincia di Teramo comunque a fare la parte del Leone con le new entry Roseto degli Abruzzi e Giulianova. I riconoscimenti sono stati assegnati a Tortoreto Spiaggia del Sole, Giulianova Lungomare Spalato e Lungomare Zara, Roseto degli Abruzzi, Lungomare Sud, Lungomare Nord e Lungomare Centrale, Pineto, Lungomare dei Pini, Pineta a Catucci, Santa Maria a Valle Nord e Santa Maria a Valle Sud, Torre del Cerrano, Corfu e Villa Fumosa e infine a Silvi nel Lungomare Centrale. In provincia di Chieti invece hanno conquistato le bandiere blu Fossa Cesia Marina, Vasto Punta Penna, Vignola e San Salvo Marina. L'incremento della qualità delle acque in Abruzzo fa il paio con il trend nazionale. Salgono infatti a 342 e a 293 le spiagge sulle quali sventolerà la bandiera blu assegnata dalla FEE per questa trentesima edizione in 163 comuni e 67 approdi turistici. L'assegnazione avviene sulla base di 32 criteri relativi alla gestione sostenibile del territorio, dalla depurazione delle acque alla gestione dei rifiuti, dalle piste ciclabili agli spazi verdi, ai servizi degli stabilimenti balneari. La Liguria si conferma regina del mare eccellente arrivando a 27 località con due nuovi ingressi. Seguono come lo scorso anno la Toscana con 19 località e le Marche con 17.